Dalle parole ai fatti, anche se i secondi dovranno essere conseguenziali sul campo alle dichiarazioni della vigilia dei due allenatori. Fidelissandria Casertana è annunciata come una gara bella da vedere, parola di Luca D'Angelo, tra la prima della classe, la formazione campana, e i biancazzurri, che da cinque gare non perdono, anzi hanno mostrato eloquenti segnali di ritorno alla prima parte del campionato. Gli ingredienti insomma ci sono tutti per non lasciare alle sole parole la bellezza di questa sfida, che nasce all'insegna del rispetto reciproco, perché D'Angelo rende merito ai 30 punti della Casertana e Romaniello dal suo canto dà valore alla striscia positiva della Fidelis. Sarà una gara bella da vedere e noi la dobbiamo interpretare nella maniera giusta, sappiamo che giochiamo con una squadra che ha fatto 30 punti, perciò sicuramente è una squadra molto forte e ci siamo preparati secondo me nel migliore dei modi e sono convinto che riusciremo a fare la nostra partita. È una squadra impegnativa, ci sono tanti giocatori importanti, giocano anche un buon calcio, quindi dobbiamo stare molto attenti. Sarà una gara bella che la Fidelis giocherà all'attacco, promette il tecnico, perché questa squadra non ha mai speculato sul risultato e sugli avversari. Noi cerchiamo, proviamo almeno, giocare sempre nella stessa maniera, a volte ci riesce, a volte no, però non ci facciamo condizionare dall'avversario, nel senso che noi pensiamo intanto a fare le cose nostre quando abbiamo il pallone noi e poi cerchiamo di contrapporci agli altri in una maniera migliore, senza speculare su chi è l'avversario, perché secondo me snatureremo quelle che sono le caratteristiche della nostra formazione. Se un pizzico di pretattica c'è, D'Angelo la riserva alla possibile formazione da schierare. Ci sono le condizioni di Piccini da valutare per il centrocampo, con Matera in pol per sostituirlo, e questo sembra essere l'ultimo dubbio per l'undici titolare, in uno schieramento che non verrà snaturato anche contro la prima forza del campionato.